In Sicilia cresce il partito degli indecisi. È senz'altro incerto il quadro odierno delle intenzioni di voto dei siciliani. La fotografia sul peso dei partiti nell'isola, scattata dall'Istituto Nazionale di Ricerche Demopolis, appare condizionata dal numero crescente di indecisi, delusi e incerti, ma anche di quanti, in caso di elezioni politiche anticipate, non si recherebbero alle urne per l'eventuale rinnovo di Camera e Senato. Se si votasse oggi per le politiche, il PDL si attesterebbe in Sicilia al 23%, subendo una perdita piuttosto contenuta, circa 2 punti, a 60 giorni dalla fine del governo Berlusconi, un valore che risulta dimezzato rispetto ai consensi ottenuti nella primavera del 2008. Per la prima volta il barometro politico Demopolis registra un lieve arretramento anche per Grande Sud di Gianfranco Miccichè, oggi al 7,5%, sul cui elettorato rischia di pesare in prospettiva la prolungata distanza dalle dimensioni di governo. Si fermano sotto la soglia del 2% il PID e la destra. Secondo l'analisi effettuata da Demopolis, torna negativo a livello regionale il trend del PD, che alle politiche otterrebbe oggi il 18,5%, un punto e mezzo in meno rispetto a 2 mesi addietro, proprio in un frangente nel quale la formazione di Bersani diviene invece a livello nazionale il primo partito del paese con il 29%. Si rafforzano nel complesso, anche se di poco, i partiti a sinistra, l'IDV di Antonio Di Pietro con il 5%, SEL di Vendola 4,1%, FIDS 1,4%, così come il Movimento 5 Stelle di Grillo che raggiunge il 3%. Secondo i dati rilevati da Demopolis, crescono, registrando un trend positivo, tutti i partiti di centro. L'MPA del presidente della Regione Sicilia, Raffaele Lombardo, si attesta al 15%, FLI di Gianfranco Fini al 5,6%, l'API di Rutelli all'1,9%. Dopo oltre 2 anni torna nell'isola al 10% l'UDC, che recupera consensi tra i delusi del PDL e del PID. Si tratta comunque, secondo i ricercatori di Demopolis, di un dato destinato a mutare nelle prossime settimane, anche in considerazione delle scelte imminenti che il partito di Casini e D'Alia dovrà compiere in termini di alleanze a livello regionale e nazionale.